mai! Giovanni! Giovanni! Non è questa la penitenza che ti è richiesta. Tu devi vivere. Hai diritto di vivere. Vieni fuori, Giovanni! In nome di Dio, rispondi! Io sono perduto. Più lotto con me stesso, più amo. Ora vedo che la mia rovina è certa. Tutto quello che la ragione e la volontà potevano fare, a vantaggio delle mie ferite incurabili e senza sollievo, io l'ho tentato. È inutile. Io sono sempre lo stesso. Parlare o scoppiare. So ormai che non è il desiderio che mi spinge, ma il mio destino.
Dammi la mano. Camminiamo un po', ti dispiace? Perché dovrebbe? Non c'è nessuno. Dove sei stato tutto questo tempo? Non ti ho più visto. Come stai? Bene. Io sono malato, malato da morire. Ma tu stai scherzando. Io credo che tu mi ami. Certo lo sai. Certo lo so. Sei molto bella. Vedo che la tua malattia è allegra. Annabella, questo non è più tempo di scherzare. Ecco, prendi questo. Colpisci qui. Avanti, colpisci! E ci troverai dentro un cuore nel quale è scritta quella verità che io non ho il coraggio di dire. Avanti, colpisci! Perché dovrei? Sei tu capace di amare? Amare chi? Me. Annabella, sono disfatto. Amore di te, mia sorella, ha turbato ogni armonia della mia quiete e della mia vita. Perché non mi colpisci? Ucciderei me piuttosto. È vero. Tu non immagini nemmeno quello che mi è costato. Ho maledetto la mia sorte. Ho lottato contro le mille ragioni del mio amore, ma è stato inutile. Non c'è scampo per me. O tu mi devi amare, o io devo morire. Cuore, sangue, lo stesso cuore, lo stesso sangue. Io so che il mio destino è segnato. Devo vivere o morire. Vivi. Per ogni tuo sospiro, per ogni lacrima che dici di avere versato, io ne ho versate 100. Non osavo nemmeno pensarlo. Vieni.
giura, sulla tomba di nostra madre, che non menti, che non ti prendi gioco di me. Giura sulla tomba di nostra madre che non menti, che non ti prendi gioco di me. È la verità. È la verità. E tu giura. Non ti vergogni? No. Mi vergognerei se al posto tuo ci fosse un altro. E non tu, fratello. Non chiamarmi fratello. Chiamami amore. Chissà perché voi ragazze considerate questo inutile gioiello, che è la verginità, come una grande perdita, quando perderlo dalla gioia più grande. Perduto è nulla. E tu resti sempre la stessa. Parli così perché hai vinto senza combattere. Vorrei gridare, farlo sapere a tutti. Se il mondo avesse orecchie giuste per udire e cuore per comprendere. Il mondo non esiste. Pace, mio fratello. Pace. Chiamami amore. Guarda un po' nostro padre. È ora di mettere un po' d'ordine qui. C'è troppa confusione. Ecco, anche i cani sono sciolti. Via, via, via. Ma che cosa si aspetta? Che si sfasci tutto? Che vada tutto a rotoli? Ognuno fa a modo suo! Lo sapete come la penso! Tutti facciano quello che deve essere fatto e come deve essere fatto! Nessuno mi obbedisce. La colpa è vostra, che siete distratta. Chissà che pensate. E anche in famiglia non mi va. Come procedono le cose? Via! I miei figli
Due teste pazze. Ecco, guardate. Giovanni, che scompare di casa per giorni, va a stare al convento e non fa sapere niente a nessuno. Non sarà che quello scemo di Bonaventura lo vuole convincere a qualche frateria? Ah, per me. Ha ben altro per la testa, quello. Farsi frate. Annabella? Non di razza, quello. Che ne sapete voi? Come fate a conoscerlo? Tale padre. Misurate le parole. Non vi sembra di esagerare adesso? Statevene al vostro posto. Non scordatevi mai chi siete. Ah, tu eri a casa. E perché non dovrei esserci? Mi sono accorto che in nessun altro posto potrei trovare la bellezza che questa casa racchiude. Oh, vedo che cominci a rinsavire. Almeno tu, già hai qualche cosa. Ah, giusto te. Ecco i miei due veri tesori. Non credi che sia tempo di deciderti? Lasciaci soli un momento. Lo sai di che cosa sto parlando? 10 e più proposte di matrimonio hai ricevuto e le hai rifiutate tutte. Quanto vorrei sapere cosa ti passa per la testa. Ti comporti come se avessi smesso di poppare 3 giorni fa e non ti accorgi che ormai sei diventata una donna e che c'è bisogno di un marito. E io te l'ho trovato. Giovane, ricco, prestante. Insomma, quanto c'è di meglio? Dove hai messo l'anello che ti lasciò tua madre? Disse che avresti dovuto darlo soltanto a tuo marito. Se l'è preso mio fratello, ha detto che oggi voleva portarlo al dito. È un regalo per te. Ecco, tienilo al dito, poi ti dirò di chi è. Dimmi di chi è quest'anello. Di uno che si è innamorato di me. Di chi è quell'anello? No, non te lo voglio dire. Annabella, dimmi di chi è quell'anello. Di uno che si è innamorato di me. Non voglio che tu lo porti. Giovanni, Giovanni. Rimandaglielo. Non dirmi che sei geloso. Te ne accorgerai questa notte quando saremo insieme. Thank you.
Così gli uomini muoiono in guerra, non d'amore. Eppure dovrei sposarti un giorno. Qualcuno dovrà prenderti. Tu. E se ti costringessero con la forza? Quindi hai il coraggio di giurare che vivrai mia e di nessun altro? Te lo giuro per il nostro amore. Se solo immaginassi quanto mi sono odiosi i miei corteggiatori. Avete chiesto di parlarmi da sola. Che cosa volete dirmi? Non lo immagini, Annabella. Perché mi date del tu? Ormai non sono più una bambina. Dunque? Vi chiedo perdono. Dunque, che cosa volete dirmi? Proprio non ve lo immaginate. Sì, che mi amate. E ve lo posso giurare. Mi crederete? Non è un dogma della Chiesa. Ma non avete desiderio d'amare? Non voi. E chi allora? Questo dipende dal destino. Io sono più realista. Dico che tutto dipende da voi. Ma cosa avete in testa? Di vivere e morire così come sono. Ma è assurdo! Vi chiedo di esaudire la mia preghiera. Fatemi vivere. Per quello che mi riguarda, potete vivere anche per 1000 anni. Annabella. Voi sapete che vi amo da molto tempo e sinceramente. Desidero voi per quello che siete. Non incrudelite su di me col vostro disdegno. Il mio cuore è malato. Sto male davvero. Che fate? Dove andate? Non avete detto che state male. Vado a prendervi una coavite. Basta ora! Non vi permetto di continuare a divertirvi alle mie spalle. Da pari a pari. State attenta perché il mio amore è vero. Mi avete frainteso. Volevo solo calmare la vostra eccitazione. Voi vi accalorate subito. Io non vi amo. Ma se può consolarvi, vi dico che se avessi potuto scegliere un uomo fra quanti hanno chiesto la mia mano, quest'uomo sareste stato voi e non altri. Io sto male. Sei ancora qua? Vattene. Vai via. Mi hai fatto passare tutta la notte qui fuori. Perché non mi vuoi ascoltare? Vai via. Non voglio sentire niente. Non mi interessa quello che devi dirmi. Invece no, invece devi ascoltarmi. Sei un frate, no? Sei frate apposta per sentire tutto il meglio e tutto il peggio che accade alla gente. Resta qui coi piedi sulla terra. Devi vedere quello che ti succede intorno. Il tuo paradiso e il tuo inferno possono aspettare. Lasciami andare. Non ti voglio vedere mai più. E se non lo dico a te, a chi altro devo dirlo allora? Annabella è incinta, capisci? Incinta di me!
Smetti di parlare da frate. Che cosa devo fare? Non lo so. Non so più cosa dirti. Io non so niente. Questi sono i fatti, padre. In quanto alle persone, è meglio tacerne il nome. Di una donna così giovane, così ricca di doni della natura, ed essendo come donna prima responsabile. Ma la Chiesa, che è ispirata dallo Spirito Santo, sa come concedere la sua grazia, anche in casi disperati. Non riveda più suo fratello e sposi subito il suo pretendente e tutti i crismi della nostra religione. Ma è il pretendente? La Chiesa è maestra e madre di misericordia e sa come esercitare la sua saggezza e pretende ubbidienza. E l'accettazione senza riserva delle sue decisioni. Questa è la volontà della Chiesa e questa è anche la legge. Come l'ho sentita, ve l'ho riportata. Aspetta. Ti riaccompagno in convento. Io non tornerò più al mio convento. Il monastero non è più posto per me. Me ne vado a elemosinare per me e per i miei fratelli. In questo modo sarò più utile alla comunità. Non voglio più incontrarti e non voglio sapere più niente di voi. La mia fede ha già vacillato anche troppo. Addio, Giovanni. Non ci rivedremo mai più. Il nostro mondo è piccolo. Ci incontreremo, che tu lo voglia o no. Forse a te sembrerà di entrarmi, ma io non ti vedrò.
Questa è la madre della mia povera moglie, i cugini di Annabella. Mia figlia è Ippolita. Lui. Ehi, Giovanni. A te. Non posso bere. Come? Sto male! Vi prego, non insistete se non ha voglia. Bene, non importa. Va bene così. Ti capisco. E io sarò paziente. Sono d'accordo, io ci sto. Svellatemi vivo brano a brano, non mi tiro indietro. Ma saprò come conquistarvi, di questo vi assicuro. Avete preso un marito che non potrà non farsi amare. Buonanotte. Sognino pure di mondi diversamente ordinati, gli uomini che vivono sui libri e sulle parole. Il mio mondo con lei era perfetto e felice. E non l'avrei cambiato con mille paradisi di santi o di filosofi. La morale comune è una stupidaggine che spaventa le menti non temperate, come la frusta del maestro tiene a freno il piccolo alunno. Insegnino pure i filosofi che questo globo di terra sarà ridotto in cenere in un istante. Per me sarebbe alquanto strano veder l'acqua bruciare. Se io riuscissi a credere questo possibile. L'inferno non è altro che vile, sciocca paura superstiziosa. Lo posso proprio dire. E potrei anche dimostrarlo. Se i tempi futuri udranno mai della mia passione così tenace, anche se le leggi della coscienza e delle costumanze umane potranno condannarmi, quest'amore cancellerà la colpa che altrimenti sarebbe abborrita. Se io ripetessi a te, piccolo Giovanni, la storia della mia vita, perderei tempo. E io non ho più tempo. Pensavo che ogni piacere d'amore dovesse ricevere la morte da quel contratto di nozze. No, non è stato così. Per me è ancora quella. I suoi baci ora non sono meno desiderabili del primo che le diedi. Quando la libertà le dava il diritto di essere sposa, amante, sorella mia e di nessun altro. Spengiti, fulgido sole. Fa di questo giorno notte. Che i tuoi raggi dorati non vedano un evento che farebbe il loro splendore più buio. Di come i poeti descrivono il loro stige. Io ho il destino in pugno. Io posso fermare per sempre il tempo. Sii maschia fino in fondo, anima mia. Non permettere che la dannazione delle vecchie ipocrisie ti strappi dal cuore il coraggio che ora mi serve. Se devo crollare come una quercia carica d'anni, altri arboscelli più fragili saranno frantumati e travolti dalla mia rovina. Con me dovranno rovinare tutti.
È la natura che lo vuole, non c'è da vergognarsi. E smettete di fare la bambina e diventate finalmente donna. Che c'è? Mio fratello. Chiamatelo. No, no. Mi parevano. Perdonatemi. Sono stato brusco e volgare. Non ho ancora imparato come devo comportarmi con voi. Avete bisogno di distrarvi, di conoscere il mondo, di vedervi, di muovervi in un ambiente nuovo, in stanze più allegre. Conoscete Venezia? Tutte bagascia, incomparabile bagascia. Non c'era un altro uomo in tutta Mantova che potesse fare da coperchio alla tua sudicia fresca, alla tua libidina. E io dovrei essere il padre di quella zibaldone che sta in fondo al tuo ventre corrotto. Proprio io! Perché? Perché questo è il vostro destino. Stavo cercando il coraggio di confessarvi in che stato mi trovavo. Sei o no incinta? E lo chiede ancora! Sì!
Chi? Questo non lo saprete mai. Non lo saprò. Dici che non lo saprò? Ti strapperò il cuore e lo leggerò lì dentro quel nome. Se prima non vi sarete messo in ginocchio! Chi è? Voglio sapere chi è! È un angelo. Un angelo che ha generato questo maschio perché è un maschio. E dovreste rallegrarvi di avere un maschio per erede. Sei un mostro. Non riuscirebbero a salvarti. Ora capisco le nozze improvvise, ma questo scherzo non v'è riuscito bene. Tu non vivrai e non vivrà nessuno dei tuoi, né tuo padre, né tuo fratello, nessuno della tua gente. Il mio nobile padrone porge a mio mezzo l'augurio a vostra signoria e alla vostra famiglia e vi invita ad un banchetto per festeggiare il suo ritorno
e quello della sua sposa da Venezia. Io non ho paura di venire, diglielo. Come non ho paura? Digli che io voglio venire, proprio così, anzi, che io verrò. Padre, fuggi! Non restare un momento di più in questa casa! Ti prego, vattene, vattene! È un banchetto di morte quello che è stato preparato per noi tutti! Egli sa tutto, non di te, ma di me e del bambino. Giovanni, ma non capisci? Questi vestiti preziosi non mi sono stati fatti indossare per niente! Come sei cambiata in così poco tempo? Hai trovato un marito esperto. È così, molto più bravo ad escogitare giochi notturni che due ingenui ragazzi come eravamo noi. Questa festa improvvisa non è stata preparata per spendere denaro e basta. Ma non vedi che mi tiene rinchiusa? Separata da tutti! Ma perché credi che mi abbia restituito improvvisamente la libertà? Per chi ti sei fatta così bella? Per me o per lui? Giura che non lo ami, giura! Giovanni, Giovanni! Salvati e salva nostro padre. Presto, presto, ti prego, non hai più tempo. Infatti non ho più tempo. Tu m'hai abbandonato. Non senti quest'aria di morte intorno? Tremi. Perché hai paura? Sì che esistono. Sogni. Sogni. Tu pensi che ci possa essere un altro mondo dove potremmo baciarci? Conversare. Ridere. Fare insieme quello che facciamo qua giù. Guardami. Cosa vedi nella mia faccia? Lacrime! Lacrime di lutto sparse sulla tua tomba. Ma sono le ultime. Perdonami. Oh, Soranzo, hai fallito il colpo. Ti ho prevenuto. Ho ucciso un amore per ogni goccia di sangue del quale avrei dato il mio cuore. Non esitare, mia coraggiosa mano. Compi con risolutezza l'ultimo mio gesto, il più grande. Prenditi finalmente il cuore di mia sorella. Se tu avessi assistito allo strazio di vita e di bellezza che io ho compiuto. Te lo giuro. È il suo.
con la punta di questo pugnale. Che nessuno dei suoi sopravviva! Fermati, Soranzo. Noi tre eravamo amici. Non rammentare quella parola, frate. Io amavo Annabella. Come mi ha beffato e sepolto, ancora vivo nella vergogna. Io l'amavo, frate. Ricordatelo. Tieni gli occhi bene aperti. Guarda. Guarda per l'ultima volta il tuo amico incestuoso. Io spargerò i suoi pezzi ai corvi e ai cani randagi della palude. Non pregare per lui, frate. È inutile. Conserva le tue preghiere per bestie più degne. Inter mortuos.